www.mesmerism.info Oh Zeppino Ma tu non hai visto i miei mogi? Lei va da noto a Giannico do Valiero e a Nugè Eh, infatti l'ho visto circa 10 minuti fa e alla nuova Cato di Iberodi e chissà poi dove sa i miei annetti Boh, allora me ne faccio un ca Ciao Zeppino Ciao E che bella è sua che ti gaffi fina ma dove ti è pigiè? Tauli, hai chiesto la scuola o la dabaio? Però è l'ultima Oh ma lasci me la nobe che le torri con un po' di pasta in casa ciao ciao scappu Mamma Oh mamma Ma cos'è che è? Dammi un po' di pasta Esci Niente affetto che sei dunque ti ha messo il giorno non ti mai mi dico niente portami avanti Va bene Zeppina Oggi mi ha capito tutto eh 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 sta tranquilla eh Eh Oggi Eh Oh Oggi Grazie Oggi Eh Eh Vabbè Eh Eh Oxi Ah Oh Mi nça capio nimte Mi Ma Ma Tres posición Un Et Ja mile poi youtubers o don Un Anne la stava sono stanca morta. Io ho amassato e me l'ho riempito da me. Non ho capito niente. Io senza spettacetti e non vedevo ancora. Ma dove è il avvio, missì? Oh, e sicuramente è andato al suo posto io voglio un po' appigge. Eh, sei anni senza altro. E che bulla canuganko? Medio cusci. Armeno ma se tutto cedile, me lezzo, medio nole in santa poche. Intanto, quando a gale, non è affagalezza e manco una riga. E io sai perché? E perché a porle, a porle, a porle, a porle, mi fanno testo di roba. Miau, saiva? Che andrento? Eh, vieni un po', vieni. Ma se tu e mi oriento un po'. Allora. E io ho fatto tutte le tre messe. Oh, oh. Allora, arrivo. Andiamo un po' sentito cosa che vi ho da dire, manco. Ehi! Ti chiedi là? Ma non è possibile che ogni volta che vieni un cazzo ti delunghiere il campo. Ma ti chiedi là finire il credito del nostro affiggio? No. No. La giuria è forte il nostro lavoro. E invece se ti delunghiere ha perduto la vista. E qui a domenegu e non sta parlando a cusci. E alla piccina decca e figgia sola. e dalle tette delle gianni che mi si speggetti. E se si mette la uova cura e due alle all'arrivo giù una domanda guerra. Eh? e se penso e come aviemo da fuoco quando sei mai io e come aviemo da fuoco è il ciancere e che è come è gioia che siamo presente. e che è che è è ma ma ti che pensi a un bel riferimento che abbiamo senza nostri affigianti? Paola, un piccolo giusto, lei pensa su lei di me. A proposito, a Figgia mi ha esudito che per Pasqua o Galanto finisce il militare. E io l'ho intenzione di portare so gente in capa domanda. Due domenica, la mia è più sé che mi dà un parico in bello rinfresco. Scusi, scusi, andiamo. Ora ho cominciato a cattare due essenze di rosolio e due bottiglie di spirito e cacciaio in casa. Cosa ti dà? E io che da quelli due soldi che ha rimediato da vendita di un terreno di mia gente. Non mi resta neanche una risca. E poi, dolore. E ti dà, beh, fai venire con la nostra gente che non siamo qui nessuno. E poi tu solo sei ricco, una di noi, una di noi. Cosa ti dà? E te ragù. E poi, fai già? Mi hai messo a dire da che la gente è qui? Ehm. Ma se tu ti dà, non capisco niente. Aspetta un po' che ti faccia mettere il fuoco di dalle. Santina! Santina! E vieni, vieni un po'. Uè! A mia che l'ultima Paola di Consen sarà da essa a me, eh? Paola! E voi altre due da sto mutte! Ma! Ma! Vieni, bella, vieni! Ma ti metciamma? Oh, sì! Ehi! Ehi! Sì! Ehi! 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 Ma! Ehi! Ma che beee! Ma se pensavai come molti mi hai fatto venire io? E a bella di dato che mi aveva fotografia di me galanta o Carlino. Ehi! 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 Poi! Ah! Ihi! Ehi! Ihi! Ehi! prendi un lampo ovvio e a me ma tu che mantieni vacca, vitello e vitelli oh bella mi dispioggia per ti scangia galante e tu lo cuore ho a lei eh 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 ti ti vedi solo di me pensa un po' la felicità di tua figlia eh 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 non te gloria eh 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 e tu vedi me desvulsa Sopi oh mamma però eh a me e Camillo e va in confiniu e despegave tuta a discendessa de me galante e certo perché de me e Serja calei a una bellissima zona cegé me è un vaggino o figlio di napoliio Allora, il discorso cambia. E beh, certo, voglio avere 11 ricche proprietà dei due paesi, e megalante, e uno l'è fobia. Eh, è poche nusso, non conosci Napoli, eh? Però, bella, dito fra me e te, certo che il tuo seggio voglio proprio un stracchio a peggio se io ne ho chiesto avanti e grotto, eh, la schmaldi, eh. Eh, oggi domenico, e vengono a peggio dell'ore, ma non ti gani, non ti dà fuori. Veramente, se non meccanologico, mi fanno un pezzo pò a bordo. Eh, vengono, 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 vengono. Eh, vengono, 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 vengono. Ma... in questi cittadini tu devi vedere, io non ho fatto. Ma tu non la coavaggia, sei tu allò già o estriba. Come stai a vengono che ti vai vi, ben, vengono. Eh, monc, sei tu che sai cosa, eh, bagatella, eh. Ma, oma? Eh? Muse non è, non. Eh, michi non è. Eh, allò, achtà santi. Eh, sì. Ma vissi che sei mussuliani è ti. Eh, sì. E ti dici ma un po' un bravo! Ehi, i sardini! E aah, mi ha rovinato il mio lancio, e sta a chi? E' un lancio a me, il suo lancio! E non so se non fa il gommi, che lo dà a fa! E sta a sentire, ma ti mi ha dato un po' a ma, Armin? Oh, che bella, bella, bella! E mi ho più, oma! E per cosa? E ti sa, e se il babbo non la consente! E si! E a me con Carlino, un bravo zon! Oh, già, so bella! E poi, innanzitutto, ti ha dato un'attività! E se se lui mi dice a tutta, allora, la donna che fa l'uomo, eh! Tu l'hai visto il tuo babbo, ah? Tutto ben vestito, tutto profumo, la prima volta che lui è venuto un cammino, e non le va manco un sodo, perché a voi sai oggi! Ah! Ah! Ecco a lui, eh! E cosa? E... Allora, sto lì perché mi sono costruita! e... E non solo quello! E non solo quello! Oh, oh! Oh, oh! E non solo quello! E non solo quello! E non solo quello! E non solo quello che ho fatto! E non solo quello che ho fatto! E ho tempo, se mi prendete! E... Ma la vittà ne va! E vago bella! E a lui a fago cusci, short mi asci! Intanto vago un po' a cercare le mie amiche, a Veronica qua Carmelina! Ma hai metto il senne, che con le due lì mi mi posso vedere! E ma su, le mie amiche da il cuore! Eccolo! Mi immagini! Ah, ma com'è fai a sciolti? Ho lasciato la borsetta grande per aver capito Ah, dove ti fai? Ah, madonna! Steli, steli che ti ha capito a mia Oh, sei rompendo il collo Stato alla dove sei fissa a me Eh, ho fatto bene la sciolti senza borsetta Eh, ho da non c'è, ho un senso di netto per fare offerte Tiacchi, te! Allora, mi raccomando, eh Eh, allora se vede mudo Oh, sì, ciao, bella, ciao Oh, come l'è tardi, ma come sei messa? Ma io ora un po' se vai a Veronica All'è delungo ritorno E tu! Spiacchi, deghe mente Cosa è che, da mia? Ma cosa di te hai fatto in tua testa? Le sei un fetta permanente Suonetta da un sarvatuffa al Diana perché dove hai la di nasa? Eh, ma me fa dal Budi? La stessa cosa, la buona pego, amore. Ma stiamo assenti, lasciando un po' il perdito permanente. Ma qual'anno? La Persugna e la Santina. Non so alcuna vista. Onde so io? E dove è il tuo casere? O ha l'ingeggia pregò, o se dunque ha l'incarne la fotografia del suo galante, ma è tu che ti dico, per il mio carletto guapigenti. Ma l'ha vista bene? Ancun costi specchetti, a buona cicconia su di io! Certo, questo ha un cu, ma lasciando un po' perdita, ma piuttosto, ti hai visti? I due comandanti, del gallo e del capo Sandalo. Oh, anche gli altri, i miei pretendenti a Brezio, avevano i cusci, ma tutti i morti e le fammi. Ma cosa nemmeno da fare? Ben, ben, che mi auguro un uomo come fa che porta il cappello. o è caro! Tu la già donna del servizio e che quando è sciolto mi metti i miei belli guanti del piso. Sta senti, che pigiosti in chi le meggiare stoffe e nuci. ma se ne pigiosti, se pigiosti un comandante del gallo e del capo Sandalo quelli li sci, e due c'è qui. E' certo! E' la mia figlia, che beh! E' certo che se poi mi pigiò i due comandanti, certo che li ho visti, e allora se stiamo a perdere tempo che aspetta la santina, non è che se stiamo a portare con gli altri, ci fa perdere dell'anima dei punti. E gli altri non siamo donne da perdere punti. Tenemente! Eh! Ma sei tu che ti ho detto a un carletto, un militare a te. E sicuramente voleva fare un escio con qualche altra punetta. non c'è la bella cascura da santina. Oh, Veronica! Fui a Isona hanno tutte belle e eleganti, hanno tutti i profumi e stanno a sé! Ho ho! Ha vinto un turno a quello Ravacò di Carletto! Uè! Da mia mente tal che cusci! Sì! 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 Ancun! Ancun! Tu hai scelto una delle altre due! Cosa? Una delle altre due? Non c'è! Prendi tutti! Mi? E tu te credi che sono in briega la mia bella mia che oggi sturmi meno io e non c'è! E non c'è! E non c'è da pigiame manco un milo c'è! Ma mamma, scusa! Oh! Dite una nascita mi è venuta da te a te lascia aperte non so manco perché mi è venuta che vede lì cuscita! Ssshh! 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 Ciachi caverna! Che piare tu! Ea non è verde! Ah! Ciao Veronica! Ma Carmelina non c'è? Santina! Succhi! Ah! Ciao Carmelina! Ssshh! E sono a letta anche vostra e vostre mamme mi hanno detto che i ssshhurti e che io pensavo a un'avagon via venti settembre che segui la mente allì infatti! E mi invece che scommetto che te ingesca! Ea! E come te hai fatto la cattia? No! No! Non c'è l'espe che te hai in testa ora mo' poi glielo lo segnale e io le evitavo che ti può una gatta da cuo! E mi ha proprio a dico a Carmelina Sì, la bellina, ma che la santina La sua inca pensò al suo galante D'altrunde ti fa bene, perché anche lei non fa altro che pensò a te La santina, dimmi un po' a te Ma quante letture ti scrive un giorno? E veramente le so da un po' quando me ne scrive E sono fine un po' preoccupante Perché non è l'ultima, ho mai scritto quello che aveva da noi Asparov? E come si dice, ha fatto l'esercitazione Uè, su te la scrittura, gli altri che credemmo D'altrunde uno l'ha ecci che petti Stai a senti, santina Ah, e uno te la vuoi Tu compro, ma Esci E uno te la vuoi detto un po' Eh, senti Oh, mica giù ben E l'aspetto Quando vieni, vieni Ah, sì Ah, sai cosa mi ha scritto anche in te quella letialla di Sparov E cose? Eh, che per Pasqua E che per Pasqua U l'ha da venire in concedo E io l'ha pensato E di portare i suoi genitori in cammè Per fare domanda Oh, Santina Ti vedi ecco venire qualche giorno prima Paro meglio qualcosa da ecco Oh, ma cos'è di Dio Veronica? Ah, ma che lei dammi Uno l'ha da rimediato proprio niente Esci U gasà tutto un cazzo Eh? Oh, Santina Oh, Santina Ma cos'è taca? Piè vuia Arrimediato un po' qua Oh, sta Santina Oh, Carmelina Mi non è fago di queste cose Oh Comunque Se vuoi da Dio Vè Ah, vai te Eh, eh E mi non vedo lui a cui venne Eh, perché mi fai scusare tanto piacere Senti, ha assomani insieme Ah, ah, ah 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 Ma non ti amparrao niente Eh, ma niente riguarda cose Eh, vuia, Santina Vai da me Io non ti amparrao niente Ah, eh Eh Ma certo che mi amparrao e dubbè la Mi amparra la Ah, ah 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 Ah, già, Santina Come se... Ah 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 e per questa mi me ne vago, eh, mi faccio manco a sentire, andiamo sopra a perdere il tempo, e io vado da una modista isolina, che mi vado da pigiome messe, e per un bello vestitino, e ti cos'è te da fa? Oh, non approfitto, mi asci, passo da Gilda dei Ragusei, e mi faccio pigiare messe, e per un bello capello, e per un bello l'olandesina. E ti santina, cos'è te da fa? Oh, e, visto che voi altri vengono, mi resti da sola, e così me ne vago comunque, quanto fra tempo controllo, se l'arriva il postino, porta qualche leite. Eh, ti vedià quanto tenne porte, e te ha detto che il lazy da un po' colo non te scrive? Eh, va bene. Non te ne scrivi, Gioci d'ugna e dire se viene tutta insieme alla ragione, Carmelina. Ciao, ci vediamo domani. Ciao, Santi. Oh, te, ti è paupola che da demoro. Se rompe tutte le specie, le dà che so, mamma, cattore specie. Che strunzze! Ma ti mi è un po' da dimetti, ma non da una forma io sti due mescitti. No! No, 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 fai un scherzo, Stucchino. Ma ti che pesio, a nemave dei nostri due comandanti noi, Dugalura, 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 quelli lisci, che hanno i tuoi sogni bacio, ma ne vuole stare libero. E tutti giù nei stesse cose, beh, E l'avvo, d'estende, stia i camisotti d'estucchi. E, mamma bella, mamma bella. Pazienza, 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 Ma! Oh ma! Uè, cos'è che è bene? T'hai una faccia? Eh, perché? Perché si fa un po' di male all'ugno. E per cosa? Eh, ti sei, un carlino, uno mi ha scritto. E così quando l'ho detto ai miei amici, ho visto che su te i bafferi vanno a me. Ah, tu ti hai detto che quelle due dita della scia è grande. Che non è male come dite. E se è metter senza rie di sua mamma, che non è poco di bucane. Tu lo vedi? E se poi se parla e scada senza te, e tutti i preposti che le veniva al paese. Ma la mia gente mi ha diventato la lingua e sto gustata. ma è tutta l'anvidia che può parlare con lei lì no, hanno due buoni giorni e due trombose mamma, ma stai senti? ma secondo ti ho scordato di me e non stai diversi o sai impegno al cuo travaggio e dopo tutto ho servito stotto un'amica divertisse, Santina ma non c'è ma cosa ti cerchi? e anche cercava il releio perchè non ti vuoi vedere con quelli spagetti e dina che mi fai spendere stacchi con questi spagetti e questo te ne hai da fare il releio oh mamma, devo vedere l'uomo il bustine se non ho da poco in su e ho passato ma papà, se giudici l'aspettiamo e già vieni due quattro no, no cinque, trattacchi oh bella donna oh bella donna ma chiule? vieni avanti, vieni scusate, stacchi una certa Santina oh è usci sono me ma che cosa? boh, mi sono sicuro che vado adosso il telegramma e perchè sei venuti? perchè me l'ha detto mio babbo da Porto, lei è morto e chi è il tuo babbo? mi vuole un bambinetto ora è un pietro, un pietro oh voglio chiudere il telegramma oh sì, grazie bella e sta un'idea arrivederci aspetta, aspetta bella che ti dà gu cinque franchi e te che ti accati in gelato vediamo vediamo grazie arrivederci grazie ma oh mamma ma ti metti la pietina dentro da mia borsetta? e beh oh ma che anche se su un'guarsa meno su un'escia e te manchè ancora un quel lezo stu telegramma aspetta vuoi vedere San Defea che ha scritto qualche nome ma non è veda aspetta un po' che l'ora e da gavì un c'è una posta un c'è espinebbe e aspetta un po' ti manchè e minuto alù a talc e l'esa na donna proprio di poca paceanza aspetta un po' e che se non me metta a vingì non vedo nì e da caulezo mi dai e ta se io che questo è mutrè uè a l'arrivo d d add dom ma nì alle sette Incon-c-c-c-e-do stoppi ti v-v-v-vo-l-il-io pen-e stoppi Karl Lecco! Sono contentissima, mamma, ma loro s'ascurdov de mie, ah, e che pulari tu m'ho d'ammettime domani in testa, o da nostre vettungeci a ringraziare un signore. Te l'ho dito, amico, tu hai vabbè, chiedete lungo da stare a sentire me e Paolo, non t'è da d'audienza e amiche, eh. Oh, e amiche, ma tu sei, Veronica, cosa mi ha detto qui un certo su risincio i l'erfi? Siete mai vi imparato qualcosa? Ma cosa siete mai vi da un parone, mamma? E quello è lì bello, un fuoco di Sant'Antonio. E noi dobbiamo ad esempio, mamma, che mi non ho niente da un parone, eh. A ricordi te che abiscia viva e non mi manca per tizzo, eh. Ma sperando che sei già viva, eh. Allora, vago, beh, vago che tu d'arrugem tutta una brusetta senza stoppe d'uma, eh. T'acerva di una petalina di ca. Allè? Eh, ma certo che a Veronica, allè è proprio un'escia. Ma, allora, secondo lei mi ha dato il piede di bici. Mia, io vedo tutti i momenti in Tavina, ma che fioio d'acqua. Sant'Anna, vanno se te danno. Vanno le amiche, vanno. Ciao, mamma. Oh, Giovanni, io ti vedo lì, vieni a te bordo, vanno là, eh. Ciao, c'è stato, sono contenta. Ciao, c'è stato,ivaldo. Ave dissi, Ccenta, a vigna? E che debito che goncabbe. E meno mole che l'hom barncosta sobbe. Ma resta want de se, beh. Ah, a nema, a nema, mamma bella. Ah, non è un'anima meno mole, vedi? Ava ma setto e mi goda a me poche e a me tranquillità. Ho ricevuto questa lettera, ma non ho capito che mi dice che ho mandato in congelo, ma per cosa? Eh, quando le parto, ho manco di mangiare, ho mandato a zanca. No, e seguivamente mi frene, ho combinato qualcosa di su. Eh, ma, buh. No, ho combinato qualcosa, eh. E' un po', arriva con un casco, un lato che non mi piace, eh. Ma dico a me, ma di qualcosa? Orla, e dico se l'è mangiare. Eh! E' ancora il tuo carattere. E' manco di conoscere. E' un'anima meno che lo conti. Non ti piace con me. E' un po' c'è che mi porti via e non ti piace con me. Ma... ti ho mandato e ti è venuto. Con tutti i sedili che hai lasciato accesso, devi da venire proprio che a strappo. Boh. Ma perché? Un sedile non l'ho avuto, eh. Ma te l'hai pagato, un sedile? Eh. Ma che è scritto da qualche porta il tuo nome? Eh. E allora? E allora le propria ovea canarese di buccio che che sta a terra, va. Ah, mia che ne è di gente strona o paese, eh. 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 E allora penso che beh. Eh. Sono stato troppo esbrioso. Eh perché sicuramente anche lì ho il mio servito, il suo tetto marino. E poi va di qualche cosa riguarda questa lìtia. Ma... Oh, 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 oh. E' ben accegata. Dove vai? Dove vai? O mia bella Fatina. Vado a prender, vado a prender un bicchier d'acqua per il mio bel cavalier. E non lo sai, ma vieni e a senti tempo lì. Ma Bartolomeo, ti me fai versetti e mi te rispondo. Oh, ma te scangiò per te la tua. Oh, oh. Te pe, te ne ho a francaise. Con tutte virgolette. Te pe, oh, Junne. Oh. Ma dimmi un po', oh Carmelina. Ti che ti guarda questa verta, ne? Dimmi, dimmi. Ma cosa dice questa lìtia? Ammi un po'. Ma l'è semplice, Bartolomeo. Ho un'anda definitivamente anche. Oh. Oh. E questo lo capiamo anche a me. Ma per cosa? Questo lo combino con nulla. E l'è semplice. Quando vieni, ti gocchietti. E madonna. Ed è che mente. Un lettito a Nerone. L'imperatore romano. E ti hai ragione. Ah, lo so. Le dì che quando l'arrivi ho domandato perché. Ma t'hai conquistata lìtia? Che c'è avvia? Ma... Scangiando un po' di discorso. Dimmi, oh Carmelina. Ti hai preparato quelle cose là? Le cose? Quelle aggeggi. E certo che io preparerai. E... Ti hai preparato dove? E... E ma l'uà? Caro, amato. Bartolomeo non ama anche proprio niente. Ti ho saccamiste cose. Mi pioggia. E... E quando ha nemue? E... E... Bartolomeo. E quando andiamo? E quando andiamo? E quando andiamo? E quando ne so io tempo? Però ma lascivano e non fanno servizio. Ma il mio che... Eh! Proprio l'uà... che il cuore, il cuore ghiè... a cena l'aneta. Ma... O che vuol dire? Che mi ha uva vado e me riporano e mi agendio. E non se sa mai... a venire da un momento all'altro Nessun capitano E' l'escanso un tito qui Fred Oh Fred Bartolomeu Oh Bartolomeu Oi, oi, oi Ma E' parecchio di centime e' fresca Ma' possibile Que'les a venire E' a chier Ma d'un saio allora Ma Ah Mamma E' a mamma l'è morta E' che disgraggio E' un e' venire un po' e' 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 su Ma E' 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 E allora, ti ritorni qui qui le bottigiae. Oh, e questa che hanno guai, va bene. E venire con tempo a sette che vieni. Oh. E allora? E con tempo? E allora ti conto. E allora? E allora? Che cammino va? È una strada di Taranto. Eh, di Saia. Bello tranquillo, eh. Quando... a un certo punto... vedo da lontano. Un gruppo è tutte belle zone. Oh! Ecco mia, queste zone, ecco mia, ecco un tempo. Tutte profumea. Oh, Bartolomeo... che vanno di belle tette. Uuuuuh! Tutte le ganti. Pensa... che Pordova... e fa dette curte curte... che si che vedeva a fine, eh? Le Zennucce! che si che vedeva a fine, eh? E l'altra... Baccio cofre. Bele baccio. Mi destecou solo il paese, non ho mai visto. Non, pute, è il paese che vedeva a vedere il paese. E con tempo... E queste fanno stentando in questa zona, e queste fanno. E lì... Tutte lì? Che sasca dove vanno con delle cacette a size? Ahhhh... Ahhhh... Ma vedo, finiamo che... E per cosa? E ho pensato... Bele ma poco. Eeeh... E che... E che... cosa hai fatto a lui? E mi... Mi sono andato... avanti... mi sono avicinato... Eeeh... Cordioli, eh? Eeeh... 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 Cordioli... Eeeh... Gente di fuga... Gente di fuga... Eeeh... Eeeh... Pensa... Che uia... Eeeh... Eeeh... Pensando che mi va a freddo... Eeeh... Ma che sai cosa mi ha detto? Eeeh... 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 No, grazie... Eeeh... Io sto bene così... La marina... Ci passa dei bei capotti pesanti... Ma... Eeeh... No... Eeeh... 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 Ma che lo sai cosa mi ha detto... bi... Così? Peccato... Non sai cosa ti perdi... Eeeh... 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 Ésciusenza... Eeeh... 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 Visto che è acquistata. Eeeh... Stoà... Eeeh... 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 Pesanta bent... Aaaaa... Eeeh... Ma che voi hai saputo? Glià, putè, glià... Ha s'avverto un cappotto! Eeeh! Ma a nua te l'ha levato un gruppone! Che gruppo, Fred? Ma sto chi? Sto chi ora dare sto cuscito? Sto gruppo? Ma da che gruppo ti puoi? E lascia perdere, c'è di me poco. E a nua! Eeeh! Da un momento, c'è l'haverto l'eo cappotto! Eeeh! Ma a manhante d'avvista! Eeeh! A comezò va vedo un su! A lìnhà! Tu tens telle! Eeeh! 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 Sono caito un testo con terra! E da quel momento lì... Mi vedo tutto doppio! Ti vedi doppio? Eeeh! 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 L'altro giorno ho parlato con il padrone da Cotorica! Cucurita! Eeeh! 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 O bellezza! Eeeh! ...Eeeh! Eeeh! Eeeh! Oh bellezza! Cucci ogni tanto! E mangi dei peccini di scappettio! Eeeh! E' un matto. E' ausso. A me ha carletto per maiose serve di me. Se non si mangia bidulli. A me il travaggio non mi fa puigliare. Si. E poi tra i miei occhi. Tu sai cosa ereditò quella porta dall'alla del babbo? Eh. Ma in domani. Eh. Meschina, a lei mi sono letto. Eh. Però, se no prima viene la domanda. Eh, ausso. Mamma mia che ha trovato tutti i giovani che sono nesso. Bravo. Poi ci si fa. Eh. Dimitri tu. E' un matto con il travaggio. Si, si, si. Chebrò. E' un dia. Perchè dopo. Quando ti finisci la stagione di letonei, né? Eh. E' qualche giorno. E' qualche giorno. A pescò con tosseggio. Eh, no. Eh. A pescò con i miei seggi o no. E po' cosa è? Eh, se no mi tocca desiome e desi buon uomo. Eh. No. rientro tordi di saia e mi guardavo da Santina giusto sto facendo gioco con te barlacchi eh va bene va bene, stai senti, questo di sei ti preparo il pano da Santina eh lascia mano, che è la cama spesa eh non vedo l'uomo di merda eh va bene, vai non vedo l'uomo, non vedo l'uomo oh dimmi pigi ma ussa eh aspetta eh aspetta non ti fai carnetta aspetta eh mi raccomando eh domani matti subietta pigi appuntament con l'oculista eh perché armeno vediamo un po' se si può fare qualcosa che bene vieni vieni oh frate ti hai mai fatto tanti belli discorsi tante proposte di travaggio ma sti chiti te li ascolti mi raccomando mi raccomando lascia perdere beh lascia perdere che lo credi se qualcuno ti dice qualcosa ti chiedi ti chiedi ecco ti chiedi i continenti sono di moda e mi che vedo benissimo la rapi anni su di gel anni anni oh freddo oh ma qual è la porta ma stamattina che ti vedi tu bianca la porta eh ah mamma eh mi raccomando eh fate in su chiedere la porta che è fissa la capelletta arrutta eh che è fissa io solo dico che è acqua mi tocca tutta la mia mi tocca oh belle gente noi stavano adesso perchè è acqua ne vedete belle acqua va con la voglia carletto arrivo va con la voglia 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 con la voglia va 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 con la voglia e come se va con la voglia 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 non è un problema va con la voglia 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 santina va con la voglia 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 con la voglia va con la voglia va con la voglia va con la voglia ma è che è gay non capisco mai quando parla Cusseghe peppuccio! Ape! Aca! Ape! Ape! Uge! Uge! A mi! A mi no! I di! Mi no! E non ti capisci, aspettino po', domenegu, domenegu! E veni un po', ma questo lato freddo, co tu dudu, ca cacca, beveve! Mi non la capisci come ti fai a te a capire o non so! E che discorso? Uli amici da picci? Siamo cresci insieme e la capisci per discrezione! No! Ugeghe turno! Anche, a me? I Cossio? A me? Io, e a me? No! Te l'ho detto tante volte, E quelle due lì ti è da lasciò perdere A Levi che ho parlato E quando ti vedi te da scambio strata Ma chi sono quelle due lì? E chi le ha? A Veronica qua Carmelina E ma oggi sono i giorni che sei a Cia E sei per te ben ben Che manca un paio che deve restare a Cia E se vuoi senti mamma E vedi d'otto Che tu accatò un giornaletto Un lancio, un letto Fai un lì e che to' un lì di cianin cianin Tanti, tanti, tanti Tanti, tanti, tanti Tanti, tanti, tanti Doloretta Oh, doloretta Pagabete su famannesi dei dottos Dai, che tu mi ha pensato? Ah, mamma Tu credi che ci sono tutti mi hanno pensato? non so e mi saiba che è la nuova fine in Serie B per colpa dell'albitro mi saiba Domenegu a mia che è accanto a una bella tua gianca di pizzi che mi hanno messo il giorno della domanda ma cosa è che entra io beppino il ciccio perché è che è qui a Sandoria a me non mi risulta proprio e poi se non sbaglio una tua gianca e lei mi ha detto come credo e quindi che la durasci ma vai quando sei una maia scusa ma sei le 35 anni che siamo ma quella tua gianca ma lei mi ha detto che gianca e certamente noi ci fommiamo così dai gente quindi e quindi stagetta che gianca ti ha metto il bagno nel tuo bianchinetto e turchinetto un po' bianchinetto e turchinetto e ti va a cercare ma c'è tutto ma quante bottiglie di rosoli ti ha? oh domenico ho fatto una bottiglia di sassolino una dame di getta un mandarinetto e un mare ti ha inverno tu e questi giorni vediamo un po' di forno qualche di notte domenico ho fatto due chilometri qualche peschetta ed ho tra i piedi di porco e ho detto tutto da fa bene domenico mi toccare un po' di scioccio e da nero e ho dato un bello vestito un bello vestito per me e per me e per te e per te e per te domenico ti ho dato un bello vestito di quando siamo mai eh e le 35 anni che siamo mai e ho due l'oretta e ecco se che è fatta in figurine e e e e non so beh ti è venuto secco come un codo che ti fa a finire a scampia e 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 le 35 anni che dormiamo insieme e mia ti bello ti conosco dei decchiacchi e e e e e ti ho dato anche un'altra cosa affiggio l'incinta e che è incinta è incinta non puoi stucchi l'anello che hai l'anello di fidanzamento e e e e e comunque bisogna fare qualcosa l'anello è davvero scusi ma eh uuuh aspetti aspetti che mi fai una bella idea un po' che mi fai un po' un grande bell'anello ho detto vado là ma ho fatto presto ho detto ho detto ho detto ho detto ho detto lì ho detto ho detto che ho tornato ma ho detto il coraggio del don'anello e poi ho detto e vieni domenica che vieni stai da noi con santo che ci pensi mi quello è quello lì vuoi che ci pensi che c'è che c'è che c'è che c'è un momento così importante eh t'hai ragione bella comunque ti dai si tranquilla eh che ho pensato che è tutto a posto ti vedi che bella figura che ti faccio fare con il galante ora vieni da lì e che hai letto ti va bello ti vestiti già pronto mamma posso usare vieni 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 ma quanto di nego non ho mai affidato certo che se può essere risparmio qualcosa vieni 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 ma oh aspettate un po' non sai cosa fai fai la moglie dei giribaldi vieni e mi fai presto tanto po' di confidenza e mi fai presto con la bella guia gianca che si mette le pesciurti e mi fai donna tua oggia che è natante oh sì sì non ho mai ma non ho mai ma non ho mai il pepuccio che mi sono stancato e mi fai una finale pepuccio pepuccio oh oh è bello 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 tuoggia e porta a chi dammi subito immediatamente, capiù? Dottore, Geribaldi, vai, vanni! Eeeh, non ho capito, ma non ho capito, non ho capito, non ho capito. Non è proprio qua da nulla, speriamo, con l'ho capito. Dai, sento qui. Dudu! Tocchi! Ehi, dottore! Non ho capito, non ho capito, non ho capito. No, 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 no! Dudu teane tu! E di fatto non l'hai matato, è buono! No, no, no! Dottore! Dottore! Moglie! Geribaldi, quella... Bella! Eeeh! Bella! Vai, vai, vanni! Un l'hai capito, beh? Un l'hai capito? Lasciamo andare a finire d'oriento, che le tordi! Ami è un po', come a Macbina. E me non ho volto come con una gioia da testa ahí? Ma io non posso andare a domandare in queste condizioni. E' meglio che mi dava malto, mi sento un gesso, non mi fai male. Quella lì, non è affetta, mi fa venire, non mi lasciare. E' un'onda l'aneta, non si vede manco. Mi dì, è tosto, tosto, che quella lì, a forza di fare il cuore, e la tastetta è fina di umbriago. Allora, aspettiamo che avviene, avviene? Che sono dell'aneta, un'onda lì? Ma, mi fa perdere il cervello, non è affetta, proprio non è affetta. E' mica mica perdo il mio tempo con lì. Ah, hai da vedere tutta la roba che l'ha fatta. Tutto il risparmio, mio e mio frate, lì, se mi si spende. Ah, non si capisce niente, non si capisce niente, niente, niente. E' meglio che sto a vasono, non mi maiova, c'è tutto che vai, sto debito un tippe. Un altro che, tra lì e mio frate. Non è male per mio frate che portano due soldi qua sul pencho, se lui non viene... Mi metto due pistacchi. Non è niente. Lei è abituato, lui. E non mi sapeggio se sto a vasono, un accompagnamento, due soldi, e se non mi trovano il peggior posto di quello che è da Rinascente, quello che è morto, quello che è morto, non mi mando gli immaginari. Boh, quella la deve essere. Dalla di un angelo del boccone, la musica dei giribaldi. Ah, che vittaccia che mi aspetti, che vittaccia. Domenico, e vieni bene che le s'attordi. Ah! Ma se te mi sono andato su, eh? Tocchi, il vestito che ti è fatto arangiato da Ustrina. Vole sbagliare messe, eh? Lei, nè? Domenico, aspettiamo un po', che poi dovrò usare un rimedio, perché se chi ha basso la mano, che usci, chi ha basso il mostacchio, chi ha basso il pallone, chi ha basso il pallone. Ah, già, ho fatto lì, che ti va bene, ti è a posto. Uè, ti sentite, non ti muovite, eh? Cos'è vodito, mica va aspettare una brutta vecchiaia, che donna che conti il pe, nasce meglio a me, e quando mi sono un maio, e ancora lì, che mi guarda in giù tutto. Non c'è affa che muoviamo, mi metto che facciamo a me e frè. Peppuccio! Oh, Peppuccio! pesci, c'è tutto! Astagrafo! ma che le fai? ma che le fai? ti è basta perché me mucce a watia vedi e tutta se sto in trinchi lìa e nio tridui invece tutti a riguigui t'ha capito e ti usa perché me mucce a l'essuta in trinchi lìa perché la pigioidina è tutto accompagnamento tu hai capito aria a guarda e ri o è tutto tutto il me e ti ma bene anche oh ma bene anche oggi sia lìa quando autocompa di stacchi tu messi bibit vieni qui vieni qui vieni qui vieni qui ma che non vieni qui ma che non è che la mamma è qui se ti fai la patta ah non ti ricci come è morto è quella tua id ah eh lascia a casa ah vuoi muda fu un'altra cosa ti hai da mettere tre carreghecchini e due la passetto e gente che vieni ti capi cinque tre più due è cinque muoviti ah ma c'è un rancone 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 che sei e non sta che penso ah ma non puoi dire poi ti spiega la patata ma è patata anche nemovinti fra tre giorni ti è tornato e vanno e eh va a cerco quando è tasse ti ti mangi ti ha cinque eh ecce stasi i sacchetti e ti danni appurto i gotti uff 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 i uff ugs us la uff e da gas pendine in me di me, di me è fra no, scherzo allora passi me le bottiglie di liquore eh buono eh, quando ti fai analisi di canti quando ti porti il canto? e poi vieni a portare il liquore ehi, che bottiglia se sto cagando, mi sono uscito Esci, sono più grande che stavo in questa grotta. Hai visto questa grazia di Dio? Ma ora mi stavo sentito, mamma. Mi metteva un chato, una bella bottiglia d'egua di vestiti. Non si capiva di niente e mi risparmiava dell'anima di Dino. Invece niente. Allora fai il testo e va bene. Ma cosa stai spesso a sediti lì? Ah, ho sediti lì molto senza di lingua. E mi, è poco. E tu da gommi un biscottino qui un po' di lingua. Non la capta. Un po' di rosso, vieni, vieni. Madonna, che marcimento del sangue. No, il cuore non è d'acqua, se non già non ragioniamo, avessiamo che il cuore ancora. Ti? E poi poco poco. Eh? Giay, chachanin chanin perché i denti godinè. nene, nene, ciudinè. Fini, finì, finì, finì. Fini, finì, finì. Ah, lì. Allè. Oia, dentro. Lè du. E ti te lasce meglio di chanin chanin di te e quindi tu ci tu hai due e finia d'un man. T'acap? Eeeh, te ne fischi, aspettiamo che la rivemo in Mugetta, capito? Domenegu! Eeeh, che assistamento, chiede? Sto gu bene? No ma vedi. Allora che ti fai, ti mancano qualcosa? Se non sbaglio, mi puoi che mancano anche due cariche. Eeeh! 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 Uè, tu me ne cosa ti fai? A tastare il liquore e prendere la gente. Ma se lo fai tu me? E' appunto per quello. E' meglio che mi aspetta. E' un po' via, ho togliato il setello che io dovrei venire. Vieni agli ospiti. Vieni. E' un po' via. E' un po' via. E' un po' via. E' un po' via. Permesso. Oh, va bene. Ma sei in ritardo? Oh, no, non vedi. Ma mamma ha detto che ti dà un po' via. Oh, grazie. E' un po' via. E' un po' via. Permesso. Oh, avanti. Tauki, mia mamma ti manda questa safata di canestrelli. Oh, grazie, bella. E' un po' via. E' un po' via. Vieni a tua amica, va? Che mia facciamo la santina che dove sei pronta. Santina! Vieni, che arriva ai tuoi amici. Ma che faccio così? Oh, ma Elsa, vieni. Oh, sì. Vieni, vieni. Vieni, vieni. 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 è che vigea il babbo, vieni, vieni, vieni vieni, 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 vieni vieni, vieni, vieni vieni, vieni, vieni che bella, che bella io ti ho che sono usato tutti i occhieri permesso, c'è più oh, vieni avanti buona assa buona assaia ma, oggi domenico mi vedo un po' di insegnare ma non stai bene ecco sei tu Bartolomeo questi acciacchi che ne c'è la vecchia è una brutta bestia è libera, è libera domenico, aspettiamo eh, Tauri siamo venuti qui per farlo dove vai? se sai, la vostra è una famiglia di Gaibo eh, è una zona è una zona seria è una zona di K eccoci, ho accompagnato a te e a me fra Carletta fino a che se sei contento se sei contento se tu parlo a me se tu? uff come te di tutti da nostra famiglia non è niente e anche da vostra non è quasi niente ma a me mi hai domandato due cose a due notti primo sul fanno questa seria come effigia oppure uapigenji secondo sulle noze da travaggio oppure uapigenji oppure uapigenji sulle noze sulle noze carletto parla a te di qualcosa eh su domenico su domenico su domenico mi ho tenso in serie per vostra figlia e per quanto riguarda il travaggio non c'è un alluccio quindi poi sto tranquillo per vostra figlia Santina se poi abbiamo bisogno mi faccio da miei fratelli che lei di noi gaiata allora se le cucine non è in te controllo Carletto oh frate sciolta quello che ti ha da sciolti come metto l'acqua e questo da sciolti oh frate e la scuattita ah non vado e se ti mo' di cucciare l'improvviso mi non capisco e se ti lo tolgo la scuattita ha una cuncata a vasta portare la scuattita la scuattita e l'acqua la scuattita e l'acqua e l'acqua la scuattita e l'acqua e l'acqua e l'acqua Santina, questo è il mio amore, sperando che la tua gente sia contenta, o te piace? Sì, è bellissimo! Domenico, ti fai quella cosa là? Ma tenisci davanti a tutti! Eh, guarda, ti puoi vedere! Carlino, questo c'è il mio amore e così c'è la tua vita, o te piace? O le bellissime, come sono contenti! Ed è venuto a giocare! Ma, possiamo un po' a far vedere l'anele e i miei amici? Eh, o stai là, vai, vai! Ma l'anna, ma l'è un po' a far vedere l'anele! Ah, mi è un po' a far vedere l'anele! Eh, veniti! Però l'è bello, da che amante! L'è meraviglioso! E come sono contenta che vi piace anche a voi altri! Vieni, veniti, se stai avvicinando la tua gente! Vieni, veniti! Vieni, veniti! Vieni, veniti! Vieni, venuti! Vieni, veniti! Le divertite, ti lo racconto! Parlò proprio bene a Veronica, ti hai visto come tu è ben un carletto, e noi altri non avevamo dubbio, non è? Noi? Di me un po' Santina, ma tu a mamma cosa la preparo, perché non è una mese a mangiare? E allora, mi so che la preparo, qualche bottiglia di rosoglio, qualche dolce, E tu ti ho preparato questo, è un carletto che mi piace molto, molto bello! E ti ho detto, a passione di me che... Ah, bene, io vi faccio due ducette, e io ho fatto quelle mie. Grazie. Grazie. Attenzione ai denti! Tauli, Carletto, qui ci ti indusse. Tauli. Ti ne ho un solo? Oh, grazie, sono a dieta. Santina, qui ci ti indusse tu bella mamma? Ah, ma è questo tigione. Ciao, qui ci ti stucchi, ciao. Vale? Ti ne ho un po' che ti vieni a scurriere. Ti ne ho un po' che ti lascia a mangiare. Opa! Ma chiulò il vostro sarto? Scusa quanto sei, che ti dà dei bologni di rischio. Poi ti ho detto, Carletto. No, perchè ora il figlio ha detto che quella giacca che sta a pennello. No, ma vabbè già. C'è la mano con la pennello. Santina, tu vai a chiedere se quando vado via ti mi offre perché ti deduci. Non c'è quello che ho da mangiare e non ha il gusto. E Tauly, se ti fai a Veronica un pacchetto, le persone che non portano anche a mia mamma. Eh ma certo, stai tranquillo e cantando a mia mamma, io ho fatto per mangiare. Lasciamo perdere. Dai Carletto, fanno un discorso. Stai restando un uomo. Oh, ma è meglio che ho fatto, vuoi un discorso. Eh dai, Carlino, fai un termine, dai. Santina, è meglio che ho fatto babbola. Oh, Domenico, è Carletto la ragione. E' uno padrone di qua che l'ha fatto un discorso. Eh. Dudu, a me, a me, a me, a me, a me, a me, Dudu. E Puccio, stai lì molto come ti ho detto prima. Eh va bene, ho fatto mio discorso. Carletto, Santina, finalmente anche hai incoronato il vostro sogno da me, eh? E anche a ti, Bartolomeo, e avviò tra i due, vi auguro un giorno di provare questa felicità. Ma il fidanzamento ha una cambiola che si può che è un matrimonio. E siccome è costato stanno tassi e non è messo troppo, vi auguro a tutti una buona notte. E permettetemi di dire che la propria ovea che la mula è guerra. Sperso. E Awa, brindemmo i galanti! Auguri! Chi! Chi! Chi!